Ancora una canzone in lingua veneta, Amussa de Bessega. Allora, Amussa è in italiano un'asina, praticamente. Bessega è un paese vicino al nostro, vicino a Riese Pio X, ed è famosa perché è un paese di vivaisti. E la Amussa, l'asina, naturalmente era un animale molto prezioso per portare avanti il lavoro nei vivai. La Amussa praticamente sostituiva i trattori, le autocarri che vengono usati adesso. E questa è una canzone, diciamo così, è un tributo a questo animale che è stato compagno fedele di fatica e per tanto tempo dei contadini, di questi vivaisti. Vi vogliamo presentare questo canto perché è stato un canto che ha vinto anche un premio nazionale riservato alle canzoni di tradizione popolare, armonizzata da Angelo Tieppo, Amussa de Bessega. Mi sono pescegato, mi donna Amussa, sono fortunato. Mi sono pescegato, mi sono pescegato, mi donna Amussa, sono fortunato. Quando mi imbrisco, cammino sotto la panca e la cinque tre autò. Carna, di sé, ore, ame o fiori, vado al mercato e sui lavori. Se poi mi sono pescegato, mi donna Amussa, sono fortunato. La panca, di sé, ore, ame o fiori, vado al mercato e sui lavori. La panca, di sé, ore, ame o fiori, vado al mercato e sui lavori. La panca, di sé, ore, ame o fiori, vado al mercato e sui lavori. Grazie.